Buongiorno, cominciamo i lavori. Consentitemi ringraziamenti non formali, non di maniera. Sono per dire una parola di gratitudine profonda al professor Ortalli, presidente dell'Istituto, ai membri della commissione, meglio del comitato scientifico, e particolare grato pensiero alla professoressa Donatella Calabi. Io ho avuto il privilegio ieri di avere una guida, diciamo, particolare alla mostra insieme agli altri soci e agli altri relatori, e quindi credo sia consentito dare a questa gratitudine una forma, la forma di un augurio e di una speranza, che la mostra possa essere vista ancora da molti a Venezia, ma soprattutto che possa essere vista fuori da Venezia. L'impegno che la mostra presenta è tale che merita un'attenzione e una considerazione ben al di fuori dell'Italia. L'augurio e la speranza valgono anche per questo convegno, che, come ha detto la professoressa Calabi, vuole essere insieme compleanno e pretesto. E le ragioni per essere un pretesto di grande efficacia ci sono tutti. Credo che non sia possibile, non dico la storia di Venezia, la storia dell'Italia e la storia di tanti temi e vicende dell'Europa contemporanea, comprendere senza la storia degli ebrei a Venezia, le relazioni delle quali sono stati protagonisti, le iniziative, le intuizioni, gli studi, orientano per forza a continuare un percorso che è per così tanti aspetti originale. E il convegno, per approccio e per temi, è la prova di questa originalità e la volontà, credo, di continuare non solo una ricerca, ma anche un dialogo, all'insegna del quale mi pare che il programma è pensato e non solo di carattere interdisciplinare. Noi abbiamo un pranzo che è previsto alle 12:30, quindi i relatori parleranno soltanto per 30 minuti. Il primo sul tema gli ebrei e l'Europa è Gadi Luzzatto Voghera, l'emancipazione in Europa è il tema che ci illustrerà. Vi ringrazio. Grazie. Grazie, un tema un po' generico che è un po' vasto, diciamo, che io ho scelto di affrontare da un punto di vista abbastanza interno alle comunità ebraiche. In genere io do delle prospettive anche ottimistiche. Vedrete che in questo caso lo sguardo sarà, non dico negativo, ma insomma problematico. Vorrei prendere le mosse da una questione, una domanda preliminare. Nel processo di integrazione di una minoranza in una realtà sociale maggioritaria è inevitabile che i membri della minoranza stessa tentino per quanto possibile di assimilarsi alla maggioranza, adottandone usanze, comportamenti sociali, linguaggi? Ora come ora credo che la risposta sarebbe negativa. Voglio dire che nell'anno 2016 le minoranze, soprattutto quelle religiose, ma anche quelle etniche, tendono a mantenere per quanto possibile un legame con la propria tradizione e nei gruppi più radicali rispondono addirittura con una chiusura che certe volte viene indicata come fondamentalista, nel senso che non tende in alcun caso al dialogo con l'altro, anche se questo altro è maggioranza. Una risposta simile, tuttavia, durante il processo di emancipazione e di integrazione degli ebrei nelle società europee dell'Ottocento non era ipotizzabile, per una serie di fattori che elencherei in questi termini e che ho in qualche modo presentato nell'abstract. Primo, troppo attraente e vincente si presentava nel secolo XIX il modello sociale borghese in una nascente società industrializzata. Il positivismo consegnava direttamente nelle mani dell'uomo la possibilità di dominare il proprio destino attraverso i progressi inarrestabili della scienza, e a questo progresso bisognava partecipare, a costo di rinunciare in parte o del tutto al proprio retaggio ancestrale.
Secondo elemento, erano state troppe le restrizioni che per secoli, abbiamo parlato di ghetti prima, avevano determinato e limitato le possibilità di movimento degli ebrei in termini di attività economiche, frequentazioni sociali, libertà civili. Troppe queste restrizioni per poter ipotizzare una chiusura, che tuttavia in determinati ambienti ci fu, il percorso non fu così lineare, all'ipotesi di integrazione. Infine, terzo punto, per quanto concerne la penisola italiana, gli ebrei stessi, nella loro qualità di minoranza, erano già da secoli predisposti ad assimilarsi, nel senso di adottare elementi e comportamenti propri della società maggioritaria, quale la lingua, i modelli artistici, le attività economiche. Di fronte all'offerta proposta agli ebrei per una loro emancipazione giuridica e una conseguente integrazione sociale, l'ebraismo rispose in maniera articolata ma generalmente positiva, elaborando un percorso di trasformazione che alla lunga, qui la nota dolente, si dimostrerà perdente. Ma come vedremo anche la qualità dell'offerta di emancipazione fu piuttosto difforme nello spazio e nel tempo, esaurendosi più delle volte in una proposta gestita e imposta dalle amministrazioni pubbliche ed elaborata in maniera tutt'altro che lineare dalle società nel loro complesso. La nascita dell'israelita nell'Europa ebraica sarà un fenomeno che si affermerà progressivamente nel corso del secolo XIX e conoscerà un suo declino solo dopo la Seconda Guerra Mondiale. Non sarà l'unica risposta data dagli ebrei europei alla proposta di emancipazione, ma sarà sicuramente la più affermata e diffusa. Proviamo quindi a definire preliminarmente cosa intendo in questo intervento per israelitismo, un termine di per sé orrendo e impronunciabile, ma necessario. E verifichiamo poi quali furono gli ambienti dell'ebraismo che più lo rappresentarono, in che modi, con quale periodizzazione e infine quale importanza ha avuto il cosiddetto israelitismo nella realtà ebraica contemporanea in rapporto alle nuove forme di ebraismo sviluppate nei secoli XIX e XX. Una definizione. Israelitismo è una delle possibili risposte adottate da settori probabilmente maggioritari delle elite religiose, economiche e politiche delle comunità ebraiche europee per adattare l'ebraismo alle esigenze della società borghese otto-novecentesca. Si tratta di un complesso di mutamenti che coinvolgono su differenti piani l'essenza stessa dell'ebraismo. In primo luogo, ci troviamo di fronte a un mutamento di identità. Abbandonare la definizione di ebreo per quello di israelita comportò un mutamento radicale nel modo di intendere se stessi in quanto ebrei. È difficile rintracciarne le origini, anche se è assai probabile che l'introduzione del termine israelita sia di derivazione francese e si diffuse in Europa a seguito delle truppe napoleoniche, portatrici dell'idea rivoluzionaria francese di emancipazione. Francese, diversa da quella austro-ungarica. Di certo, il mutamento lessicale comportò un modo differente di porsi all'interno della società maggioritaria, sia come singoli sia come gruppo. Si abbandonò il concetto di nazione ebrea, che ritroviamo molto spesso nelle carte d'archivio, soprattutto qua nell'archivio di Stato, cioè di gruppo separato con sue regole sociali e religiose proprie, governato da apposite magistrature che vigilano su attività economiche definite. Gli ebrei quindi come singoli divengono israeliti, cioè, secondo il modello francese, cittadini che seguono un culto differente da quello maggioritario e che si sforzano di adattarlo ai ritmi della società contemporanea, in modo che non si pongano problemi di incompatibilità fra l'essere cittadino e l'essere ebreo. Diamo innanzitutto uno sguardo alla realtà italiana. In Italia la scelta dell'integrazione era già avvenuta prima del 1797 ed era una scelta di integrazione personale generalizzata. La lingua ebraica era ormai generalmente dimenticata e utilizzata solo per la preghiera, nella maggior parte dei casi senza comprenderla. Con il progressivo aprirsi delle scuole anche inferiori agli ebrei, soprattutto dall'Unità d'Italia in poi, dal 1861, la preparazione culturale di base è senz'altro la medesima dei non ebrei. Il risultato di tutto questo è che l'israelita italiano è un cittadino che percepisce la propria identità di ebreo
come un radicamento in tradizioni ancestrali che non si pongono in contrasto con la nuova identità di italiano. Il processo di integrazione è al suo culmine nel momento in cui gli ormai numerosi matrimoni misti determinano una inclusione della donna non ebrea nella comunità ebraica. Ne parla molto Carlotta Ferrara degli Uberti anche nel suo ultimo splendido volume. Il rabbinato non si oppone e anzi collabora al processo di inclusione, garantendo le conversioni dei figli di coppie miste con madre non ebrea. La quantificazione di questo modello di inclusione è incerta, è tutta da compiere, ma non impossibile, ha ragione Donatella quando dice che c'è molto spazio di ricerca ancora da praticare, ma credo che siamo in presenza di un fenomeno non trascurabile sul piano demografico. Questo trend si interrompe in maniera brusca a partire dagli anni 70 del Novecento. Le comunità diventano università israelitiche e assumono una funzione importante nella nuova società borghese. Regolano l'attività di culto, rendendolo anche in questo caso compatibile con la nuova situazione giuridica di emancipazione, traghettano la maggioritaria popolazione dei ghetti italiani in una condizione economica da una condizione economica di sottoproletariato urbano a una condizione compatibile con la società borghese. Il paternalismo delle élite ebraiche, credo che ne parlerà Martina Massaro parlando dei Treves, realizza una serie di istituti di istruzione e di educazione creati appositamente per integrare in maniera rapida gli strati inferiori della popolazione ebraica in una società che ha bisogno urgente di una nuova borghesia intraprendente e attiva. Il rabbinato collabora in pieno all'opera di israelitizzazione, sempre più difficile, dell'ebraismo italiano. Il rabbino in Italia è una figura in generale culturalmente debole e proveniente da famiglie disagiate o comunque non appartenenti all'elite economica e politica. Furono rarissime le figure di rabbini che godettero della fama di studiosi riconosciuti anche al di fuori dell'ambiente ebraico. Si possono fare alcuni esempi: Samuel da Veluzzato, Elia Ben Amoseg, Umberto Cassuto, Dante Lattes, qualche altro, ma non molti. In questo senso furono molto più numerosi gli ebrei non religiosi che andarono ad incidere sulla vita culturale della società italiana, mantenendo nel contempo ben saldo un proprio radicamento nella tradizione ebraica. In generale, i rabbini vennero considerati dei semplici impiegati delle comunità che si occupavano di istruzione ebraica di base, non producevano praticamente più nulla di culturalmente apprezzabile in ambito internazionale, seguivano un percorso formativo disorganico, a volte come allievi del Collegio Rabbinico di Livorno o di Firenze, più spesso formati direttamente da altri rabbini in un progressivo impoverimento culturale. In questo la sconfitta del progetto educativo del Collegio Rabbinico di Padova, che è un po' il mio pallino, ma poi ne parlerà meglio Maddalena Del Bianco nella sua relazione, che pure aveva prodotto delle figure interessanti. Questa sconfitta è, a mio giudizio, significativa. I rabbini evitavano di impegnarsi nel dibattito sulla riforma, ne parleremo dopo, ma nel contempo creavano un'atmosfera piuttosto tollerante in Italia sul piano del rispetto della precettistica. Questo determinò, fra l'altro, una certa disponibilità a collaborare a quel processo di inclusione dei figli di coppie miste più sopra segnalato. La figura debole di rabbino contribuì quindi a determinare un generale indebolimento della cultura ebraica nel suo complesso in Italia. Bene, se accettiamo questa articolata definizione che va a comprendere la gran parte dell'ebraismo italiano nella nuova realtà di emancipazione realizzatasi in Italia fra 8 e 900, dobbiamo constatare che l'ebraismo italiano evitò, per quanto possibile, di scegliere altre strade che costituiranno altrettante risposte ebraiche all'emancipazione, risposte che con l'andare degli anni diventarono invece maggioritarie per la gran parte dell'ebraismo europeo. Parlo, in ordine cronologico di apparizione, di primo, anzi ve l'elenco, la Wissenschaft des Judentums, adesso ne parleremo, la Riforma e il sionismo. Iniziamo dalla Wissenschaft des Judentums, cosiddetta in italiano scienza del giudaismo.
una risposta intellettuale di élite, che tuttavia ebbe grande peso culturale, incentrata nel fare emergere le radici della storia ebraica attraverso il recupero di testi antichi, della purezza della lingua ebraica e attraverso lo studio della presenza ebraica nella diaspora. Un'attività che tende a inserire senza traumi l'ebraismo e le sue istituzioni culturali nella comunità scientifica moderna, senza dover rinunciare alla propria identità o essere costretti a mutarla nel senso definito dell'israelitismo. In Italia questa corrente fu presente e conobbe anche un glorioso capitolo nell'istituzione del Collegio Rabbinico di Padova, 1829-1871, e nell'attività di figure anche importanti come Isacco Samuele Reggio, Samuele David Luzzatto, Lelio della Torre, Marco Mortara a Mantova e altri. Ma fu una presenza minoritaria che risulterà sconfitta dalla storia per la sua incapacità sostanziale di incidere sulla trasformazione dell'ebraismo italiano. Particolarmente significativa era stata la posizione di Samuele David Luzzatto all'interno della Wissenschaft. Egli professava una fedeltà alla tradizione ortodossa, unita a una rigorosa critica filologica dei testi della tradizione scritta e orale. L'identificazione e l'analisi delle modifiche apportate ai testi tradizionali nei secoli successivi alla loro codificazione scritta divenne il suo più impegnativo ambito di ricerca. Rifiutò fermamente ogni tentazione di riforma religiosa e condusse una costante polemica contro il razionalismo, come diceva lui, cioè ce l'aveva con Spinoza, e contro l'atticismo, e ce l'aveva con Maimonide. Altrove si scagliò contro i cultori del misticismo ebraico, che relegava a pura superstizione, senza peraltro comprenderne le grandi potenzialità. Di fatto però egli stesso fece uso nel suo lavoro della ricerca storica e della filologia e lavorò con gli strumenti della moderna razionalità scientifica, senza per questo sentirsi in qualche modo allontanato dalla sostanza degli insegnamenti teologici che impressero alla sua vita una costante adesione alla normativa tradizionale. Nonostante il suo costante sforzo di allevare una nuova classe di rabbini e maestri che imprimesse una svolta culturalmente significativa alle comunità ebraiche italiane, in sostanza l'esperienza del Collegio Rabbinico di Padova non incise profondamente sulla realtà italiana. I circa 40-50 rabbini, Maddalena, dimmi te, formati alla scuola padovana, in misura maggiore o minore, in generale si impegnarono a proseguire sulla strada della Wissenschaft, ma non si mossero mai come gruppo culturale compatto, lavorando ciascuno nella sua piccola nicchia, senza riuscire a creare quel che comunemente viene chiamato una scuola di pensiero. È anche vero che negli anni 60 nacque a Trieste il Corriere Israelitico, mensile di cultura che in qualche misura tentò di proporsi come costante punto di riferimento e come palestra di dibattito legata ai docenti padovani. Ma è un fatto che a fine secolo dell'eredità culturale espressa dal collegio rimanevano solo poche sporadiche tracce. Unico importante episodio di elaborazione comune fu la traduzione, la prima traduzione della Bibbia ebraica in italiano, opera iniziata da Samuele David Luzzatto e conclusa dai suoi allievi grazie al lavoro di coordinamento promosso dal rabbino di Rovigo, Abraham Meister, e da quello di Verona, Isacco Pardo. Passiamo al secondo corno della questione, la riforma dell'ebraismo. La riforma dell'ebraismo nelle sue varie articolazioni, un modo nuovo di intendere il proprio essere ebrei, che avrà i suoi maggiori successi soprattutto negli Stati Uniti nel secolo XX, ma che conobbe i suoi esordi in Germania ed ebbe notevoli risonanze in Gran Bretagna, Francia, Ungheria. Nell'ottica riformata l'ebraismo si avviava a trasformarsi in una fede religiosa, abbandonando gran parte delle pratiche sociali, riposo sabbatico e regole alimentari in testa, eliminando ogni riferimento di separatezza nazionale, optando per l'abbandono della lingua ebraica nel culto, modificando la struttura stessa delle sinagoghe. Adesso si contrappose ai suoi esordi la cosiddetta neo-ortodossia ebraica, teorizzata da quel Samson Raphael Hirsch, che peraltro partiva da una posizione riformata, che indicava invece come obiettivo quello di inserire il Mensch Israel
l'ebreo con tutto il suo corollario di pratiche sociali e di pensiero, nella società contemporanea con la quale non ci sarebbe stata, a suo giudizio, incompatibilità. Il dibattito sulla riforma e sulla neo-ortodossia fu molto vivace in tutta Europa e si sviluppò seguendo percorsi tortuosi e non lineari, inaugurazioni di scuole ebraiche riformate, di templi israelitici, in contrapposizione con le sinagoghe addirittura, tempio nel senso della possibilità di riproporre il Tempio di Gerusalemme nella secolarizzata Europa dell'Ottocento. Convocazione di congressi organizzativi e istituzioni di comunità separate. Non si trattò di una visione unica, bensì di una progressiva trasformazione disordinata, con episodi anche molto importanti sul piano demografico. Si pensi alla trasformazione di almeno metà dell'ebraismo ungherese nella nuova sinagoga neologa. In Italia il dibattito fu al contrario poco incisivo e in ritardo. In questo Venezia è un po' particolare perché c'è questa figura sul quale bisognerebbe fare un convegno del maestro Soave, maestro di Luigi Luzzatti, maestro di ebraismo di Luigi Luzzatti, che era invece un fervente assertore delle idee riformate. Non nacquero mai sinagoghe riformate in Italia, la prima è solo del 2001 a Milano, e furono rarissimi coloro che tentarono di aprire una discussione sulla questione anche nella penisola. Tuttavia alcuni dei modelli di comportamento sociale e religioso introdotti dalla riforma in Europa non mancarono di far sentire il loro peso anche in Italia. Fra le modifiche che vennero accolte in maniera diffusa se ne possono ritrovare alcune che appartenevano di fatto alla sfera della riforma, anche se venivano vissute solo come un adattamento superficiale, estetico, più che innovativo rispetto alla tradizione ortodossa. L'istituzione a Modena nel 1844 di una cerimonia particolare e solenne in sinagoga per la maggiorità religiosa, il bar mitzvah e il bat mitzvah per le ragazze, venne adottata da tutte le comunità nel giro di pochi anni. In molte sinagoghe, specialmente in quelle di nuova costruzione o ristrutturate, come per fare qualche esempio Vercelli, Torino, Asti, Alessandria, Verona, Firenze, Milano, Roma, Trieste, la bimà, il pulpito, e la rona Kodesh, l'armadio che contiene i rotoli della legge, che per secoli avevano mantenuto localizzazioni separate nella pianta sinagogale, vennero progressivamente unificate a creare una sorta di altare a somiglianza delle chiese cristiane, io la chiamo la chiesizzazione della sinagoga. E nelle medesime sinagoghe gli officianti e i rabbini iniziarono a rivestirsi di paramenti solenni, di copricapi sontuosi, a imitazione delle cerimonie cristiane. Dalla metà del secolo il tanto discusso uso di organi e cori all'interno delle sinagoghe si fece comune in tutta Italia. Il coro entrò a far parte perfino dal punto di vista istituzionale delle comunità ebraiche e non di rado un maestro compare nei regolamenti interni come stipendiato dalle comunità. Un uso che divenne ben presto una vera e propria tradizione, caratteristica dell'ebraismo italiano e che si mantenne inalterato fino a pochi anni fa, quando un progressivo ritorno a un più attento rispetto dell'ortodossia ha provocato lo smantellamento anche fisico, anche qui a Venezia, degli organi nelle sinagoghe italiane. Naturalmente la predica in volgare era uso comune nelle sinagoghe della penisola, già dal Cinquecento. Ne parla molto Ruderman e Bonfil, ci sono molti studi al riguardo. Ma se quest'usanza costituiva per il mondo tedesco un'autentica riforma, non si può dire che per l'Italia fosse sentita come tale. Per consolidata tradizione, infatti, l'uso del volgare italiano nelle prediche sinagogali risaliva a tempi ben più antichi dell'inizio dell'Ottocento. Nei cimiteri fecero la comparsa nella seconda metà dell'Ottocento immagini e fotografie di defunti e in alcuni casi vennero creati speciali settori ebraici all'interno di cimiteri comunali nei quali coesistevano sepolcri di ebrei e non ebrei, spesso coppie di coniugi misti, senza particolari separazioni. Infine, l'uso del capo coperto venne mantenuto in generale solo in occasione delle funzioni religiose. Se andiamo a esaminare la maggior parte delle fotografie anche dei rabbini dell'Ottocento, sono sempre a capo scoperto. Terzo punto, il sionismo. Una risposta nazionale ebraica
che indica quanto in profondità si fosse modernizzato il mondo ebraico nel giro di meno di un secolo, fino a creare un movimento politico improntato chiaramente sui nazionalismi europei ottocenteschi. E nello stesso tempo una risposta al rifiuto violento sorto nelle società europee con la nascita del moderno antisemitismo politico. Un rifiuto verso quelle comunità ebraiche che invece di accettare l'emancipazione giuridica come la prima tappa per una necessaria integrazione che avrebbe comportato un'ineluttabile assimilazione e quindi una scomparsa, un discioglimento nella società maggioritaria, avevano invece scelto di ripensare il proprio ruolo nella società contemporanea, mantenendo però una propria identità definita. In Europa il sionismo fu comunque un fenomeno minoritario, almeno per molti anni, che però a partire dalla fine del secolo XIX si andò sviluppando e strutturando in organizzazioni sempre più definite ed efficaci. In Italia non mancarono importanti adesioni al movimento sionista, anche se declinato in modalità particolari. Nacque una federazione sionistica nel 1903, sorsero diversi giornali e si intrapresero fruttuose attività di sostegno alla causa nazionale. Tuttavia si trattò anche in questo caso di un fenomeno marginale, vissuto nella gran parte degli attivisti come un movimento di pura filantropia verso le disgraziate masse di ebrei perseguitati dell'Europa orientale. Sarà scarsissimo l'impegno personale di singoli ebrei italiani che sceglieranno l'opzione nazionale prima della Seconda Guerra Mondiale. Wissenschaft, riforma e sionismo furono in definitiva percorsi solamente abbozzati dall'ebraismo italiano, che nella sua grande maggioranza preferì intraprendere un percorso di integrazione accelerata, un percorso che avrebbe costretto la generazione del 1938 a scontrarsi con la realtà della legislazione razziale fascista e dell'emarginazione fino alla deportazione, quasi completamente nuda sul piano dell'identità culturale. In questo mi sembra di poter dire risiede quella che ho definito la sconfitta dell'israelitismo come modello ebraico in Italia. La classe dirigente delle comunità ebraiche, laica e religiosa, aveva rinunciato a una elaborazione originale dell'ebraismo, scegliendo di identificarsi con il processo di costruzione della nuova Italia unita. Un continuo richiamo alla fedeltà verso le istituzioni italiane e prima di tutto alla monarchia di Casa Savoia, si associava al mantenimento di una vita ebraica che era sempre più povera sul piano pratico, fino a limitarsi alla mera partecipazione alle funzioni liturgiche nelle principali festività. Questo processo di secolarizzazione, che era peraltro ben presente anche a livello della popolazione non ebraica in Italia, vede fra i suoi principali strumenti un periodico mensile, il Vessillo israelitico, il giornale maggiormente diffuso fra le famiglie ebraiche, pubblicato in una cittadina del Piemonte, Casale Monferrato, negli anni 1875-1922. Gli ultimi anni si sposterà la redazione a Cuneo. Dalle sue pagine, e ancor prima dalle pagine del suo diretto predecessore, l'Educatore israelita, pubblicato a Vercelli, ci giunge l'eco di quel che significava sul piano programmatico essere israeliti in Italia fra 8 e 900. Cito: «E il giudaismo a che si riduce ora? Il giudaismo si riduce ora alla beneficenza, al decoro, al culto. Ora le religioni non vogliono più quel materialismo di pratiche infinite che erano adatte in tempi in cui l'uomo viveva in esse e per esse, i ghetti. Ora si vuol movimento, carità, socialità, decoro. Non è tutto, lo so, ma è pur sempre qualche cosa». Chiusa citazione. Chi scrive queste parole riduttive ma programmatiche nel 1877 è Flaminio Servi, rabbino, si veda bene, un rabbino ortodosso che ridimensiona le pratiche del giudaismo, direttore per quasi 30 anni del Vessillo. Dalle stesse pagine gli faceva eco, 2 anni dopo, Guglielmo Lattes, un insegnante delle scuole ebraiche di Livorno, che sarà l'ultimo direttore di quella rivista, che stabilisce i criteri educativi che dovrebbero essere considerati fondamentali per una scuola israelitica. Oltre allo studio dell'ebraico e della Bibbia, l'insegnamento dovrà, virgolette,
far nascere nel cuore del giovinetto l'amore della patria, il desiderio di compiere azioni generose, il rispetto alle leggi, l'ammirazione per le illustri imprese e il disprezzo per quelle nefande, facendo sì che possa divenire non solo buon israelita, ma anche buon italiano. Chiusa citazione. Nel 1908 lo stesso Guglielmo Lattes, che in seguito dirigerà il Vessillo, come ho detto, pubblicava a Casale Monferrato un libro di letture ebraiche per ragazzi intitolato Cuore di Israele, ispirandosi dichiaratamente al quasi contemporaneo Cuore di Edmondo De Amicis. Erano passati solo 60 anni da quel 48 che viene assunto generalmente e in maniera un po' approssimativa dalla storiografia come data dell'emancipazione dell'ebraismo italiano, e i percorsi educativi proposti da Lattes confermavano con chiarezza quelli che dovevano essere i due capisaldi della buona educazione del giovane israelita italiano: attaccamento alla tradizione dei propri padri e fedeltà alla patria, identificata nello specifico con la monarchia dei Savoia, che per prima in Italia aveva decretato la fine del regime del ghetto proprio nel 1948. Il primo capitolo del libro, intitolato Vigilia, siamo nello stesso periodo, Vigilia del Capodanno e del 20 settembre, sintetizza già dal titolo queste due idee guida. In esse sono concentrati quelli che dovevano rappresentare i due momenti di inizio della descrizione di un anno per un ragazzo israelita italiano: il Capodanno ebraico, Rosh Hashanah, col quale ha inizio il periodo penitenziale di più intensa partecipazione religiosa, e il 20 settembre, anniversario della liberazione di Roma nel 1870 ed effettivo momento culminante dell'unificazione italiana. Negli intenti pedagogici proposti da Lattes, un israelita non poteva ritenersi completo se non affiancava alla sua fedeltà alle tradizioni religiose un sincero attaccamento alla patria che gli aveva dato i natali. E in egual misura un cittadino non poteva dirsi sufficientemente patriota se non univa agli ideali nazionali un forte sentimento religioso. Questa è l'idea che pervade le pagine del Cuore di Israele, sia nei racconti sia nella stessa struttura del libro. I bambini a cui si rivolge il volume si chiamano significativamente Elia e Vittorio, e nei loro nomi è concentrato il succo del messaggio voluto da Lattes. Il primo ha un nome ebraico classico, il secondo ha il nome del re d'Italia. Allo stesso modo è emblematica la scelta dei personaggi eminenti che vengono presentati al giovane lettore come esempio da seguire e da onorare. Fra questi spiccano i nomi di coloro che nel passato più recente avevano saputo primeggiare nella vita pubblica senza nel contempo rinunciare alla propria identità ebraica. Su alcuni avrei dei dubbi. Così si ricordano i nomi di Luigi Luzzatti, il cui archivio personale è conservato qua, come sa benissimo il dottor Bellini, primo ministro e più volte ministro, che però sul suo ebraismo ci sarebbe molto da discutere, Tullo Massarani, senatore del Regno e patriota cospiratore durante il Risorgimento, Isacco Arto, diplomatico e senatore, segretario personale di Cavour e altri ancora. Per poter confermare questo paradigma di integrazione era necessario, sul piano teorico, negare l'esistenza in Italia dell'antisemitismo politico. Quel nascente fenomeno di ostilità anti-ebraica che aveva investito nella seconda metà dell'Ottocento un po' tutta Europa, compresi i paesi in cui l'emancipazione ebraica era considerata ormai un fatto compiuto da diversi decenni. Non si poteva concepire che esistesse anche in Italia un fenomeno che esplicitamente negava valore all'integrazione di una comunità come quella ebraica, che aveva sostanzialmente rinunciato ad ogni propria specificità culturale, ma che tuttavia aveva mantenuto una sua fisionomia, una sua autonomia. Caddero vittime di queste negazioni a priori dell'esistenza dell'antisemitismo sia esponenti di punta dell'israelitismo teorico, Servi, Lattes e altri, Lattes Guglielmo, sia giovani e brillanti intellettuali che avrebbero dovuto e potuto riconoscere l'esistenza di una diffusa ostilità anti-ebraica che in Italia era certamente legata all'influenza della Chiesa cattolica, ma che non mancava di avere peso anche nella vita politica e culturale. Arnaldo Momigliano, giovane studioso di storia antica e romana, che nel 1938 sarà costretto a emigrare in Inghilterra per sfuggire alle leggi razziste, nel 1933 scriveva
nella famosissima e molto ricordata recensione alla storia del ghetto di Venezia di Cecil Roth, che la formazione della coscienza nazionale italiana degli ebrei è parallela alla formazione della coscienza nazionale dei piemontesi o dei napoletani o dei siciliani, è un momento dello stesso processo e vale a caratterizzarlo, fornendo un'interpretazione del processo di emancipazione fortemente integrato alla storia del Risorgimento italiano e tutto sommato in linea con le idee propugnate da Guglielmo Lattes. Quel che maggiormente sorprende è che un fine intellettuale come Antonio Gramsci aderisse all'interpretazione proposta da Momigliano, proponendo l'idea che questa parallela formazione di una coscienza nazionale di italiani ed ebrei fosse la causa primaria di una presunta assenza dell'antisemitismo in Italia, e indicando nella, virgolette, nascita di uno spirito laico, chiuse virgolette, nel Risorgimento, la causa prima dell'avvenuta nazionalizzazione degli ebrei italiani. In questo quadro assume valore emblematico e paradigmatico dell'atteggiamento culturale assunto dall'élite ebraica italiana il saggio di Flaminio Servi sugli israeliti d'Europa nella civiltà, pubblicato nel 1871. Con un lavoro dichiaratamente divulgativo, Servi mise assieme un'opera mista di storia aneddotica e statistica con l'intento di fornire un percorso di progressiva elevazione che univa ebrei e cristiani nella costruzione della moderna civiltà europea. Per fare questo egli non indietreggiava neppure di fronte alla distorsione della storia e della politica attuale. Virgolette, citazione, questo libro fu proposto perché di azioni nobili si parli, di fatti d'amore fraterno. Atti di intolleranza dobbiamo tacere o appena accennare. È ormai passato il tempo dei fanatici e degli energumeni. Se va qualche eccezione, non deve spaventarci, non può durare a lungo, non durerà. Chiusa citazione. Questa negazione acritica dell'esistenza di forze contrarie all'integrazione degli ebrei nella società italiana ed europea ebbe grande influenza e senza dubbio contribuì ad aumentare il sentimento di sbandamento e di sradicamento che gli ebrei italiani subirono con l'emanazione delle leggi razziste del 1938 in Italia. La maggior parte di loro, che da diverse generazioni vivevano leggendo sulle pagine del Vessillo o del Cuore di Israele che l'antisemitismo in Italia non esisteva, si trovò culturalmente impreparata ad affrontare le improvvise leggi imposte dall'antisemitismo di Stato, ratificate senza alcuna apparente difficoltà da quegli stessi Savoia che nel 1848 erano stati eletti dagli israeliti a strumento divino di redenzione terrena.